Preghiera della Patria la forza di custodire e difendere il bene prezioso della pace e in comunione di spirito con tutti coloro che lavorano e soffrono donneci la gioia di dare il nostro contributo la serenità delle nostre case per la prosperità della nostra terra per il bene dell'Italia e per la pace nel mondo Grazie a tutti!